Vorrei un zucco di frutta. Che gusto? Pesca. E pesca. Mela. Pesca. Pesca. Albicocco. Pesca. Pera. Uffa. Pesca. Hai sentito. Pesca. Ananas. Ma sei risolto. Pesca. No signori è scemo. Ecco qua. Banana. Banana. Pesca. Bananas. Albicocco. Mandarino. Pesca. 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 Sono finiti tutti. Ma ragione signori non c'è rimasto più niente sotto il bagone. C'è rimasto solo un'ultima scatola. Tutti al succo di pesca. E non so se a voi vi piacciono. C'è rimasto più niente.